Ma dove si trova la cella a concia in questo alveare enorme, nella sua ridicola infinitesimale essenza? Dove stanare il miele, non tutto questo emetico fiele con cui ti sei così curato di intridere l'aria e gli abiti, dove è collocata la nicchia succulenta dei sensi di questo campo di certo santo, dove escludere sagace gli stessi costruttori di Tebe sette porte, schiacciati sotto i macigni di un celebrato potere, dove possa reperire il tuo sguardo più onesto, non sempre tutto quel fumo atto solo a incatramare fino al midollo il nucleo dell'atomo del nulla elargito a piene mani dalla tua generosa avarizia. A me, che adesso mi aggrappo agli aghi per discernere chiare le mie algie dalle tue dolcezze crudeli, infinito compiaciuto di serrare un lucchetto dopo l'altro al mio passaggio, dimenticante di me. Gridare a un Dio sordo il breve dolore di farfalla che un solo giorno vive, poi si scioglie al sole, manovrato da un Dio cieco che brucia gli stagni dove a malapena noi sostiamo, di quel Dio che è parola ma è muto per dire come spezzi le catene lo schiavo. Spacchi gli orologi, il tempo. Nessuno sa rispondere mai. Nessuno sa domandare mai. E io a lui, poeta, io ti riecheggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò ch'io fugga questo male e peggio, che tu mi meni là dove or dicesti, sì ch'io veggia la porta di San Pietro e coloro cui tu fai cotanto mesti. Allor si mosse e io li tenni dietro. Tanto di ieri. La vita fugge e non s'arresta una ora, e la morte vien dietro a gran giornate, e le cose presenti e le passate mi danno guerra, e le future ancora. La vita fugge e non s'arresta un'ora. E la morte vien dietro a gran giornate, e le cose presenti e le passate mi danno guerra, e le future ancora. Francesco Petrarca. Se sentirai ridere forte,
Sappi che sia la morte. Sai, lei si diverte così, a vederci spaventati. Cercare di evitarla con rituali antichi, assurdi. Lei è sempre quella calma, semina tagliole nel campo, mine antiuomo qua giù. Aspetta col sorriso pieno, di teschio consapevole.